OI Ti va di giocare a Tekken contro Paolo? Che dice che ti batte? Sì contro Paolo, dice che ti batte Dice che ti batte Ti giochi 500 euro tani? Tempilevido te lo 5 No sei forte, sei forte Paolo No sei forte Paolo, te lo giuro sei forte puoi vincere K.O. K.O. Do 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 Mia Che io Ma la rivincita Quanto ci vuoi per rifare una roba del genere? Ah, la fai la rivincita Dai, se viene messo Ti impegno un pochino Ma tranquillo Lo sfido senza aprire il mostro e il combo Ragazzi, siamo tranquillissimi Triangolo Io faccio triangolo e cerchio Non mi sembra che sto solo tranquillo Insieme, triangolo e cerchio Eh, ma lì Vedi quando si accende quella peperosa Oh, l'ho vista È come quando io che mi accorgho i morti di lol Ci siamo, ci siamo, ci siamo Ok, molto bene Anche lì devi fare triangolo e cerchio Eh, sì, ma lì sei in aria Quindi dubbi È stata meglio di prima Anche questa è un classicone Ci sono dei pattern di mostro che fa sempre Ci sono dei pattern di mostro che fa sempre E poi basta che lo batto una volta E lo ammazzi Da un punto di vista di morale Questa è la prima E dopo che arriva la prima Molto bello Scusatemi ragazzi Non fa niente Va bene, va bene Ma non è importante Non è importante vincere È importante che giochi meglio di lui Dai, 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 dai Questo ti è sembrato a casa Questo sì, questo sì Ancora, ancora, ancora Un'altra cosa sono i pattern di start Quentin, hai ragione Ma l'ho visto prima Eh, giusto Let's go Ma l'1r1 non me la fa? L1r1, solo r1 Leggere quello che vuole fare Intercettare le combo E fare delle buone combo noi Poi abbiamo vinto Perché quando si tratta di bicchiarci Cioè, vinco io Adesso no Questa è una pressa Ok, io Let's go Dai, boys Non lo diamo Focus L'ho bloccato questo L'ho premuto, eh Quello non si possono bloccare No, dico Cioè Questa è la vita Questa è la di prese Eh, vabbè Però non va Boh, forse vi faccio male il timing Vedi, si parla proprio quando lo fa lui Adesso, il millesimo e si rendono lo fa neanche Ti ricordi quando cercavo uno Io riuscivo a parare Non è altro No, no, si impara Stai Non sbagliato Pesato, doveva giocare di startissima Ho letto la jump Invece di giocare Allora, gioco Adesso, gioco male Io l'ho parata No, l'ho premuto Stai laggando Non l'ho parata Ho parato qualcosa Tipo qui Ah Allora, dobbiamo trovare il timing Quando lo attacca E quando lo Ti faccio più male Ma Può fare così All'infinito Ok Ok Questo è il classico Non è basso Ok E Però ragazzi Vi giuro Una volta io Premo il tasto Ma comunque No Tipo ora Ho provato Quattro triangolo E non mi ha bloccato Ma come mai E' per schivarla quello? Non so come si può schivare No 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 Ho l'attacco Ho l'attacco E dopo che io non po' guardia Ti voglio bene Che è il blato grato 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 Posso fare? Grandissimo Qualato, qualato Cerchio basso Ci siamo Ci siamo Dai Un'altra idea Iniziare basso E poi andare alto E poi andare basso Però non lo stiamo Nocappando Il cerchio è la più forte Ok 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 Dai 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 Che so quella cosa che appare R1 per bloccare Ma gli altri testi che fanno le due Si possono usare Noctis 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 Oh Dio Ho preso Ho preso Ok Noctis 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 Ma che pezzo di merda perché sono a terra Vai t'ho preso t'ho preso Ho preso Noctis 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 Stai a fame? Tro voluntarily Ultima Ultima Gero ultima Poi basta Poi basta Poi basta Fai fame perchè andare a mangiare No, tranquillo Devi berli a mangiare Lest… Aspetta qua DIO QUANTE Rah L'olio aveva la nato perché non posso fare niente Ok Eh sì sì Mollami mollami Morta Sto Buon fill Tranquillissima Che po' Ok Sei tranquilla Ho fatto la mia volta Non voglio assolutamente Continuare per altre dieci volte Ok Ho fatto Non voglio assolutamente Continuare altre Duecentocinquanta volte Allora Ringraziamo Dani Che è un Ragazzo Che non conoscete voi Non Io e Elena Vi lasciamo Posso dire che almeno io Due vittorie L'ho fatta In un unico game Sei merito Ma ci ha visto Sei merito Sei merito